musica Sì, va bene, va bene. Mario! Vai! Sei atletico! Fiantato lì! Guarda lì! Lo senti più casiclo! Mario! Lo fa male il cicciolo! Fanno corto! Lo fa male il cicciolo! Il campo è lungo! E' giù! 45! Lo fa male! Fai male! Si mi fai? Fai male! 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 Scusate! Vuoi anche muotare! Vuoi anche muotare! Lo sentissimo! Era fuori! 15-30 Mario! Grazie Mario! Bella questa! Mia! Su giù! Che non si muove! E' un ruolo! E' un ruolo! Ma che robu! E' un ruolo! Guarda qua! No! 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 Ho sbagliato quello completamente! Ma per me è passato qua in mezzo! E' un consiglio degli tipici! E abbiamo vinto loro! Ok! Abbiamo vinto! Campionato! Palla! Questa è! Io corri gioco! Uuuuh! Palla! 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 Quanto? Ti spendo neanche! Capivano! Non metto niente! Le ha un tasso di te! repetitive! 30 contro! Palla! hai bruttando con la sua lì! Dì! Ah oh! E di dietro! Tua Mario! ah ma! Oh no! Dai però! £50! Ti devono fare un 50 euro! Tu a marco, Mario, a muovere quel catatto, che ti da solo di un giro. No, lì. Eh, ma che fegno? Guardiamo. E' 50 euro, faccio, tranquillo. Mario, non di parlare. Sempre Mario, eh. Sempre Mario, intanto tu sei scasso. Mi rispari. Sei pure a farà? Via! Vai! Ritorna. Vai via! Uff! Sì, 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 sì. No, no, mi sbagli. 40 a parte. Non è fatta tagliare. 1, 2, 3. Fuori. Ma va a cacare. 40-30. Eh, però sei tu, lì, decidì tu. È giù, tu. Tua mano, stavolta. Uuuuuh! Sì, ma ti vedo. Così ti fai, adesso ti dobbiamo prendere Perché ti mi fai in pressa Mario Tu arrivi alla Vai Mario Mi ha Mario Vai Guardi Guardi che culo Ero caduto Ero caduto E fuori Mi tocco Mi ha Mi ha Gio l'immobile Bravo così Mario Vai Gioi Sì sì 40-30 Vai Vai Sì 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 Ma Adiós Sì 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 Si Sì Lo spingiamo LOGO Grazie a tutti, grazie a tutti.